la vita in questa terra asciutta ed arsa trascorre senza canti solo lungo i pini vanno i pianti di fanciulli lontani la vita è vana un suono di campana non sode nel mattino degli ulivi il vento lieve all'ombra dei declivi si apre in viso alle spigolatrici muore il vecchio di sera nella casa e la sua morte è senza amaritudine dondola nella sospesa solitudine il pianto della moglie ed ogni giorno è uguale all'altro giorno ed ogni sera alla sera passata trascorre il tempo e va senza ritorno e lascia l'uomo nella dura giornata se l'uomo muore muore la sua vita se l'uomo vive muore la sua anima io ti conobbi amico in una sera fresca di uccelli e campane quando nel cielo di rugiada nascevano le pleiadi la strada risuonava di canti verso i monti di soavi frescure di giardini e di risa lontane nelle fonti ora più non vedrai i pleni luni sereni nei bianchi giovenchi saltare nei campi di fiori io ti conobbi in una chiara sera fresca di uccelli amico ma il vento non poserà sulle tue spalle lontane nelle fonti di sospesa